Oi, oi, devo, devo stare attenta a questa foglia. Innanzitutto devo stare attenta perché ha un potere orticante, nel senso che mi può creare prurito. Però devo stare attenta perché il latte che ne esce, cioè questo liquido biancastro, anche se non provato scientificamente, in realtà è un latte che può contribuire a bruciare calli e verruche. Di che cosa sto parlando? Sto parlando del latte di fico, perché nel mese di agosto i fichi sono quei frutti che abbondano sulle nostre tavole. Sono bellissimi, ci danno delle sfumature cromatiche che sono stupende, particolarmente se serviti in abbinata con i salumi. Però questa pianta, ci dico, questo frutto ci può essere di aiuto per sapere, insomma, che pensate alle origini di Roma, proprio la pianta di fico è determinante, in quanto la leggenda racconta che la cesta dove Romolo e Remo sono stati trovati si sia ancorata proprio sulle radici di un fico selvatico, all'ombra della quale poi la lupa li abbia allattati. Quindi insomma questa pianta è particolarmente importante per la città di Roma, ma non solo. Pensate infatti che una pianta originaria del Medio Oriente ed è stata la prima pianta che ha dato modo all'uomo di coltivare. Infatti le piante di fico sono state coltivate dall'uomo circa 1000 anni prima dei cereali. Sempre io penso che i frutti, gli ortaggi che noi mettiamo nei nostri piatti dovrebbero essere un motivo di approfondimento per fare delle piccole ricerche personali che un po' alla volta vadano in modo molto semplice ad arricchire il nostro patrimonio di conoscenze. Sempre tutto fatto in forma di ciacola, in modo che queste ciacole possano essere non lezioni didattiche, ma possono essere ciacole all'insegna del passatempo, della spensieratezza e sempre accompagnate dalle nostre coccole in termini di sfurizzi. E lo sfurizzo di oggi è un semifreddo che è stato preparato da me e che potrebbe essere completato a proposito con una confettura di fichi. Per il momento il mio sfuretto io me lo mangio così, ma non è da escludere che non possa essere proposto con la confettura di fichi. Buona estate, ma soprattutto buona ciaccola e buon sfuretto a tutti.